Ciao la mamma del Enrico Biglietti, salve. Abbiamo lo stesso taglio di capelli Enrico, per tanto senza io non si nota. Allora però è l'unica differenza che l'unica è che si nota da soli. Andiamo. Costi, che diciamo? Costanza aspetta, aspetta, ho fatto io. Pergi! Oh, senti! Ma tutto è stesso, ma tutto è il fendimento. Bene. Bene, ho trovato una bella, voglio svilupparla, niente, da qua ce ne sono tre, ci mi aiuta. Andiamo a prendere i pizzeri. Givesse! Vai! La vita! La vita! Marco! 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 E' un'altra cosa? E' un'altra cosa? Beh, è una cosa che mi piace, eh? Sennò non ho il figlio. Sei sbagliato, stanno una volta. Così! Ehi, mamma! Eh? No, no... Eh? Ehi! Oh! Ehi! Ehi, ma... Grazie. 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 Non è ancora finito. Non è ancora finito. Noi vediamo. Noi vediamo ancora. Alla stanza la rai, a me vediamo. Aiuto, gente, sopportando! Grazie a tutti. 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 Alleluia. Vabbè, vai. Grazie a tutti. No? tra due. No? No, 4-3. Vabbè, vai. Grazie a tutti. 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 Alleluia. Alleluia. Vieni qua. litigare. litigare. Alleluia. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. Canto? Rinascio! Dove l'hai preso? Dove l'hai preso? Dove l'hai preso? Dove l'hai preso? Buona! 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 Sì! Ciao, oltro! Che vinci di quella partita? Io non ci voglio più giocare, visto che non vuoi giocare! Io sono ancora avanti! Va bene, io oltro sì! Hai alcune speranze di vincere? Io sono scasso! Però ma lei è più brava di me! Sono molto più brava di me! Ehi, già sapevo! Alla lì... Hai visto Marco? SETS BONE SETS BONE Hai visto Marco? You can touch it much, boy boy SETS BONE Adesso facciamo da pallina come la mamma dei biglietti Ehi! Ehi, come amico! Sono in carcere! Adesso lo distruggerò Sono libero Sentivo qualche cosia Quella lì Sarà cortuta dai Mi scappava un problema ma non mi viene Su Mattia vieni a fare le facce pure tu Mi dispiace Mattia è di un pessimo rovore Ma su Hai dell'humor? Ecco lo sapevo Ecco lo sapevo Si batteci di molte E adesso il brac Schiaccolati un po' Alzati la gonna e facci vedere Guarda che veduta Guarda che sole Guarda che pianura Guarda che segura Guarda che sembra venne Grazie a tutti. Sino! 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 Cos'altro c'ha che a visitare in questo luogo? Eh... La paprizia! No! Con il golfino! Mi sta un po' lunghino, però... La proposta a me... Si! Il bambino! E' il notario! Vende treni! Vende treni! Vende treni! Vende treni! Vada, voi ci sentite! Bestiato! Vende le treni! Comprare un treno? La locomotiva, è un vagono usato, io sicuro voglio un vagono usato. 68 km di binario. No, il binario no, quello va bene libero. Però è un vagono, un vagono ristorante. Un vagono ristorante? Pieno di cibo, lo so. E' figo feno. Un bel vagono, un carro bestiale. No, un carro bestiale ti è intervinto. Puoi portare? No, non mi interessa, devo portarmi. Sì, portarmi. Oh mio Dio, oh mio Dio, oh mio Dio. E' bellissimo. Guarda, guarda un po', si vedono i raggi del sole qua. Però ricordati che nella cosa... Si che si vedono. Sì, ma danno... Sì, sì, perché c'è un filtro apposta. Sì? Sì, sì. Ah, che gazzata, un sardegno. E' una pottata. La mia mamma scela, ora le lacchiappe. La videocamera. Ma che schizzo. Ti venti un artista... Fa ogni cosa, mi interessa, mi interessa, mi diverti. Aiuto! Ehi, l'arrosso! Ehi, l'arrosso! Ehi, l'arrosso! Ehi, l'arrosso! Ti tocco a tornare. Ehi, l'arrosso! Per il punto d'amore. Ehi, l'arrosso! Il punto d'amore. Ehi, l'arrosso! Ehi, l'arrosso! E' un po' di arrecchiette. Voi venite in questura, liberatevi voi, venite con voi, vi riporto. Adesso vi devo riportare a casa, mi dispiace Patricio, preso, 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 aiuto. No, lasciami stare, ci chiamate la casa. Allora, un altro, un altro. Voi venite in sé che qui non ci vuole, venite. Voi venite, venite. Voi venite, venite. Sì, vabbè, con tutti loro. Io ce la faccio. Se prima mi dice dove è il Marcello? Sì, vabbè, vabbè, vabbè. Sì, vabbè, vabbè, vabbè. Sì, vabbè, vabbè, vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Ehi, ha preso tutto dal suo frasello, dai, lui mi lascia, al 3 ti spedisco, 1, 2, 3, vai! Mamma mia, te gli aiuto! Aspetta, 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 io non rego anche a questo. Adesso è attaccato a te. Allora, il biglietto prende questo, andrà a prendere questo. No, questo qua mi lega anche a me. Prende, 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 prende. Levati! Levati! Lega, lega, lega! Non bisogna far scarpe, la lega lombarda! Non ho fatto il nodo! Ehi, puniteli! Stringi, stringi! Anche a me! Punitele! Punitele, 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 punite i salami! Stringi, stringi, stringi! Aiuto! No, no, no! Nico, mamma! Smetti Nico, dai, dai, smetti Nico! Aiuto! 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 Nico, smettila! Tutti su per terra! Tutti su per terra! Tutti su per terra! Tutti su per terra! Giro, giro, torno, torno! Calmo! Ma non c'è qua! Tutti su per terra! Tutti su per terra! Per forza, lui mi ha sconso! Matteo! Aiuto! Il tuo fratello! Matteo, la sangue suga! No, no! No! Ah, io penso la sangue suga! Ma dai! Qua, qua! Non lo faccio per te! Dai, noi arriviamo al lugo, dai, arriviamo alle torture! Sì, balladino, balladino, balladino! No, no, no! Non lo faccio, non lo succede! Siamo qui su, capiani! Nico, come è l'altro capo? Vieni, ce l'abbiamo noi! All'altro capo! Sì, eh! No, di qua! Di qua, è vero! Guarda, ecco! Giù, giù, giù! È così! No, è meglio su! Vai, vediamo che è lui! No, è così! No, sono i creditori! Ecco, aiuto! C'è dentro il fiolo lì! Non è perso? Sì! Giù! Le gambe! Ai, al piano, al piano! e ai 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 stringi e remande Andrea sanguisciuga Giro, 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 scusa. Dai, no, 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 ci vuole male, figlio, mamma. Matteo! Lì, ma te la stai qui su. Stai qui su, stai qui su, stai qui su. Non siamo riusciti a legare l'ultimo. No, ma questo è il mio, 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 ma questo è il mio. Il nostro tentativo è anche Niccolò. Stai qui su cacchivota, che fanno? Aiuto! Ci hanno firmato mentre eravamo dentro. No, no, ma... Ma quella che potete vedere è tutta una finta. Si attaccava? È una finta, eh? È una finta. Ecco, sta a firmare. Chi li fa? ma non sto facendo ma non sto facendo ma che se scemo ma non devi andare nooo guarda il culo guarda il culo guarda il culo due le regano il terzo gli morde il culo ma è ma ci ha appiccinato il morde i culi stai a me andrea parelli c'è un testimone c'è un testimone e va bene queste piccolezze c'è un morsino attenta la costanza si sta strangolando ma questo maglio è bigamone fate attenzione a questo lato io io ho preso tutto dal suo fratello anche quel bastoncino la smettete di giocare va bene dai si fa a tutti vai Enrico me lo dai a me quel bastoncino alla fine mi fate male antena parabolica grazie ora l'ho capito che stavo inquadrando così mi raccomando un originale del tutto se non lo so più come fare ma è subito ascoltato col grondino di sudore a parte che io piaccio sempre vero però è la parte più bella questa si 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 dici peccato che non si può sentire il profumo non è quanto ah no non mi lo hai mi stai facendo da pomerco ora è notte notte giulia a